Il cane e il gatto. Un cane altolocato da salotto vide un giorno un gatto deperito e mal ridotto. «Amico, che t'è successo? Solo ora vedo quanto sei malmesso». E il poverino, con la voce fioca: «Forza ne ho poca, de fame tanta, ogni speranza mia s'è infranta. De trovà una casa accogliente ed ospitale che mi dia una certa sicurezza ambientale», disse il cane allora, dopo aver pensato. «Non so come sei abituato, ma se vieni al mio cospetto, solennemente te lo prometto, ci avrai del cibo in abbondanza, te riempirai la panza e un letto sicuro, te lo giuro. Però t'avviso, e so conciso, devi potare il giardino, devi stare attento al cagnolino, devi lavorare per la mia signora, che in verità chiama ogni ora. E poi c'è il padrone, un po' brontolone». Gli disse il gatto: «Fossi matto, io ta ringrazio, ma c'ho bisogno del mio spazio, con tutte ste cose qui da fare, rischio de famme venir mal de mare. Meglio la libertà affamato che diventà in signorino incatenato.